Info FVG, gli aggiornamenti dalla regione. Ben trovati cari amici nel nostro appuntamento con Info FVG. Quali sono le notizie da approfondire questa settimana? Oggi partiamo subito da una mostra, quella di Trieste, che celebra Steve McCurry con i suoi sguardi sul mondo. Dal 15 novembre al 4 maggio al Salone degli Incanti di Trieste saranno ben 150 le immagini per ripercorrere la vita e la carriera di uno dei grandi maestri della fotografia contemporanea. L'evento rientra anche nella programmazione di Go 2025 and Friends per celebrare Nova Gorizia, capitale europea della cultura 2025. Noi andiamo a scoprire il contenuto di questa mostra insieme alla sua curatrice Biba Giacchetti, che sentiamo in questa intervista. I suoi ritratti, lui ha fatto molti libri di ritratti perché ha sempre messo al centro della fotografia l'essere umano, la sua condizione, la sua realtà. Poi abbiamo delle fotografie che riguardano invece la spiritualità, che riguardano i progetti che lui ha fatto con il buddismo ma anche con le altre religioni. Abbiamo delle scene di vita riprese in diversi paesi. Credo che renda orgogliosa la nostra città e onorata la nostra città di ospitarla. Ma insomma ho avuto modo e il piacere di visitarla, foto davvero importanti, foto emozionanti che raccontano tante storie. E ospitare al Salone degli Incanti una mostra di altissimo livello qualitativo, sia nelle fotografie che vengono riprodotte, sia nell'allestimento. E abbiamo sentito anche il commento dell'assessore Bini e di Jacopo Mestroni di Promoturismo FVG. Passiamo invece agli appuntamenti del Natale a Monfalcone. Anche quest'anno il calendario degli eventi sarà veramente ricco per vivere la magia delle festività. Un ricco e variegato programma animerà la città infatti dal 1 dicembre fino al 6 di gennaio. Laboratori per tutte le età, mercatini, spettacoli teatrali e anche il modo per celebrare tutte le tradizioni natalizie. Noi andiamo a scoprire di più insieme ad Anna Maria Cisinte e l'assessore alla cultura del comune di Pordenone, Luca Fasà. Un Natale fantastico che inauguriamo il 7 di dicembre, anche se già la settimana prima ci sono iniziative belle per arrivare poi addirittura attorno al 10 di gennaio. Un Natale fantastico, fatto ovviamente di opportunità di divertimento, riconfermatissima la pista di pattinaggio, il mercatino ovviamente degli oggetti di Natale, le giostrine per i bambini, i cori, i canti a teatro già il 7, giorno dell'inaugurazione che alle 17 avverrà in piazza. Poi ci sarà Voci di Donna a Teatro Comunale, un gospel. Avremo durante, mi pare il 23, un gospel, uno dei più importanti al mondo. Quindi fondamentale, importante ricordare di venire a comprare a Monfalcone. Abbiamo tantissime belle attività commerciali e saranno sicuramente disposte ad accogliervi per fare i loro regali, affinché voi facciate i vostri regali di Natale. Importante anche il supporto che la cultura potrà portare in tutto il periodo di Natale. Vi ricordo che dal 1 di dicembre fino al 6 di gennaio saranno quasi 50 gli eventi che verranno fatti. E dopo il Natale a Monfalcone passiamo invece a un approfondimento organizzato dalla Regione Friuli Venezia Giulia e da ERSA, l'Agenzia regionale per lo sviluppo rurale, in collaborazione con CERI, il canale Emiliano Romagnolo e Ambi FVG, sul tema dell'uso efficiente dell'acqua in agricoltura, che sarà in programma il 28 novembre alla Fiera di Udine. Si tratta di un evento che prevede un convegno, un'area dimostrativa sulle tecnologie più innovative nel campo dell'irrigazione agricola, un appuntamento realizzato a cura di Pordenone Fiere, Udine Esposizioni, Terra e Vite, e un appuntamento che permetterà proprio di approfondire il 28 novembre a Udine Fiere l'uso efficiente dell'acqua in agricoltura, un'importante responsabilizzazione nell'ottica di un futuro appunto sui campi. Ne parliamo in questa intervista con Paolo Tonello dell'ERSA, Rosanna Clocchiatti e l'assessore regionale all'agricoltura Zanier e infine Antonio Di Piazza, presidente della Fiera di Udine. ERSA ormai da alcuni anni che sta lavorando al tema dell'efficientamento dell'irrigazione, quindi partendo da una collaborazione con il canale Emiliano Romagnolo, che è un consorzio di bonifica di secondo livello molto attivo anche nella ricerca e nella divulgazione delle migliori tecnologie. Siamo andati a fare una convenzione finalizzata soprattutto principalmente
alla divulgazione. Per ammodernare, realizzare nuove infrastrutture al servizio del sistema irriguo e portare poi l'agricoltura, il mondo agricolo e gli impianti stessi ad una visione futura. Di Acqua Campus cerchiamo di mettere l'agricoltore nella condizione di poter toccare con mano quelle che sono le nuove frontiere dell'utilizzo dell'acqua. E la prospettiva è terza, quarta, quinta e avanti, diventare vera e propria fiera qui alla Udine Esposizione SpA. Benissimo, e dopo l'appuntamento dedicato all'uso efficiente dell'acqua in agricoltura del 28 novembre alla Fiera di Udine è tutto per il nostro appuntamento con Info FVG. È tempo per noi invece di seguire quelle che sono le ultime notizie nazionali con il nostro GR tra pochissimo. Prima di chiudere però ancora una piccola parentesi dedicata agli anteprima dei film, perché è stato presentato a Udine il film La festa della rivoluzione diretta da Arnaldo Catinara, che sentiremo in questa intervista, che vede come protagonisti Riccardo Scamarcio, Valentina Romani, Nicolas Maupas, Maurizio Lombardi e Darko Peric. È Riccardo Scamarcio, insomma, che abbiamo anche incontrato a Udine, ma sentiamo il regista che ci racconta il contenuto di questo film. Vabbè, insomma, diciamo che Udine è stata una delle protagoniste del film. Siamo riusciti a ricreare Fiume qui ad Udine, abbiamo avuto in qualche maniera le chiavi della città in mano e sono molto contento, sono molto felice e sorpreso, insomma, di questa disponibilità.